C'era una volta un bambino, allo suo primo compleanno il papà gli regalò una scala. Ogni mattina il papà diceva al bambino di salire qualche gradino e poi gli diceva buttati che ti prendo al volo e il bambino si buttava. Ogni salto era un abbraccio e così via il tempo passava. Un bel giorno il bambino che nel frattempo era cresciuto arriva in cima alla scala e il papà buttati, che ti prendo al volo e il bambino fiducioso come sempre saltò. Ma questa volta il padre non si mosse. Lasciò che il figlio si sfraccellasse al sole. Voglio andare al mare, sì, ogni santo dì. Voglio andare al mare, sì, che te devo dire. Sono andato al mare con un mio amico, ma c'era troppa nebbia. Ho sentito che gridavo aiuto, dietro al grande peschereccio. Ma i marinai non l'hanno più ritrovato, l'adriatico l'ha inghiottito. C'è persino chi sostiene che adesso è in Croazia e che sta bene. Ma resta in Jugoslavia. Grazie. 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 Grazie.